Ciao a tutti, sembra abbia avuto un discreto apprezzamento il passaggio dall'ombra, quindi cercherò di condividere con voi ancora qualche poesia di questo tipo dopo tanti anni nei quali ho scritto poesie celebrando la grazia e in qualche modo la bellezza di vivere. Oggi continuo a condividere degli aspetti più complessi, diciamo così, dell'esistenza. Quando passiamo per quelle strettoie o quando vediamo quegli aspetti meno piacevoli. Il primo no, ma gli altri tre sì. Sono quattro poesie che ho scritto ieri sera, qui nella notte, del giardino di casa. La prima è Grilli. Grilli che mi sovrastate i sensi, assetati di quiete. Dilagate un'onda sintonica alla volta di notturno cielo, insospettito da sberleffi impropri. All'assenza di luna imbandite una sommessa improvvisa resa per risorgere alla vanitosa ribalta prima di zittire il mondo. E qui arrivano quelle un po' più impegnative. Hai rivoltato il senso dei tuoi apparenti errori, rivendicando un'empia assoluzione per sedare i morsi dell'ignavia che ti impoverisce il cuore. Hai soggiogato i giusti per un piatto di lenticchie, forse spento i fuochi dell'avvenire e incenerito i sogni sul volto dei tuoi fasulli simulacri smascherati in tempo dal logos salvifico di uno sguardo, visto davvero dallo spiraglio dei sorrisi, radianti il raggio di venire dal cuore. Questo è dedicato ai terrestri. Ai terrestri spezzo il pane dei desideri, avidi morsi dell'anima sbandierati sottobanco alla redenzione di un sogno timido, sognato appena dalla fatica di vivere, che rosicchia risvegli indotti dediti al plagio di sé per quattro denari. A me riluco l'abbaglio dei saccenti, cui dedico l'onore degli allori e l'indomito dubbio di indispettire il cielo. E questo è l'ultimo. Dirò ciò che serve alle rancorosi genti, silenzi lunghi un'era e scintille di quarzo, assordanti quel brusio greve di fatue questioni, blaterante al vano vento della gloria di sé.